Un piano che punta al rafforzamento dell'apparato sanitario e alla prevenzione. Artiglieria pesante, l'ha definita più volte Luca Zaia, presidente del Veneto, la strategia elaborata per prepararsi ad un'eventuale nuova ondata epidemica in autunno. Potenziamento dei posti in terapia intensiva con una capacità che può arrivare a 1016 letti, così come per la subintensiva, i reparti di malattie infettive, quelli dedicati al Covid, i percorsi e poi l'infermiere di quartiere, lo screening mirato ma sempre più ampio. Si conferma il rafforzamento della rete ospedaliera, si conferma la presenza dei 13 Covid Center, Covid Hospital. Abbiamo fatto investimenti per 81 milioni e 900 mila euro. Le nostre terapie intensive passeranno anche nell'autunno da quelle base che sono 494, delle quali 44 sono privati convenzionati, quindi sono assolutamente in rete con la Regione. Abbiamo investito 16 milioni e 100 mila euro per tutti i percorsi pronto soccorsi, triage, pre-triage. Abbiamo acquistato in questi mesi una marea di attrezzatura per i laboratori. Noi abbiamo 14 laboratori di microbiologia in Veneto, poi tutti i nuovi test rapidi. Vi annuncio già che il test rapido, che sembrava, come si può dire, la pozione magica, è talmente magica la pozione che da una ditta coreana adesso ce ne sono 11 ditte sul mercato che propongono il tampone rapido. Questo è un piano che fa tesoro dell'esperienza che abbiamo fatto nell'inverno con l'emergenza coronavirus. È un piano che è assolutamente ben dimensionato, se non sovradimensionato, in via di autotutela e cautelativa. 3. Schieriamo sicuramente l'artiglieria pesante. 4. Si basa tantissimo da un lato sulle cure, no? Su tutto il tema ospedaliero, cure, terapie intensive, che è la parte emergenziale sanitaria, e dall'altro sulla prevenzione, che è quella del test. È un piano sul quale si investe molto sul test, e lo possiamo fare perché abbiamo investito tantissimo in questi mesi in attrezzature per la diagnostica, quindi dando l'autonomia a tutti gli ospedali. I contagi ora sono in aumento, ma i dati vanno analizzati nella loro specificità, togliendo gli incrementi massicci legati al cluster dell'ex caserma Serena di Treviso o ai focolai di importazione di chi rientra dalle ferie da paesi dove l'epidemia si sta rafforzando, Spagna, Croazia, Malta, solo per citare gli ultimi focolai.